C'era una volta un piccolo corvo che amava cantare. La voce dei corvi però non è armoniosa come quella degli altri passeri e quella del piccolo corvo non faceva eccezione. Così gli altri corvi lo deridevano. Sentitelo, si crede una cinciallegra, non sente com'è stonato? Ma anche le cinciallegre se ne facevano beffa. Sentitelo, si crede un fringuello, non vede che ha piume nere come carbone? Pure i fringuelli lo prendevano in giro. Sentitelo, non sa che è un corvo? Non vede che ha un becco storto? Il piccolo corvo cercava di non prestare orecchio a quei malvecchi. Se ne restava in disparte per conto suo e nei bianchi boschi al di là del Reno si poteva sentire il suo gracchiare melanconico, come un violino scordato. In quelle sere però in cui da nord soffiava un vento gelido, il piccolo corvo si sentiva solo. Avrebbe tanto voluto stringersi alle piume dei suoi simili, oppure riscaldarsi cantando in compagnia degli altri passeri, ma se ne stava sul suo ramo, come una nota solitaria su una partitura incompiuta. Una notte di queste passò di lì un vecchio gufo. Era un uccello anziano e aveva visto molte cose nel corso della sua vita. Non vi era nessuno nel bosco che avesse visto tante cose quante ne avevano viste gli occhi di quel vecchio gufo. Egli vide il piccolo corvo triste e gli chiese: «Piccolo corvo, perché piangi?» «Mi piace cantare», rispose lui, «ma non c'è nessuno a cui piaccia il mio canto». Il vecchio gufo lo guardò per un po' in silenzio, poi disse: «Una soluzione ci sarebbe». «Quale?» chiese il piccolo corvo. «Vi è nella città degli umani un fornaio, i cui biscotti di pan di zenzero si dice abbiano poteri miracolosi. Se mangi uno di quei biscotti appena sfornati, ciò che desideri maggiormente diverrà realtà. La tua voce diventerà dolce come miele e intonata come cannella». Il piccolo corvo era entusiasta. «Come troverò questo fornaio?» «Niente di più facile», rispose il vecchio gufo. «Basterà cercare il nido della regina delle cicogne. La fornace del panettiere non conosce sosta e i suoi camini sono i più caldi della città. In questo gelido inverno la regina delle cicogne non potrà che aver posto lì il suo nido». Di buon mattino il piccolo corvo prese il volo in direzione della città degli umani e ne sorvolò a lungo i tetti. Vide molti nidi di cicogna, ma non avrebbe saputo dire quale fosse quello della regina. Rantrizzito dal freddo ed esausto per il lungo viaggio, atterrò su un tetto per riposare e nell'attesa iniziò a cantare. Il piccolo corvo pensava di essere solo, lontano da orecchie giudicanti, ma poi si accorse che c'era qualcuno ad ascoltarlo. Era una cicogna, la più bella che avesse mai visto. Le piume erano rosa come l'alba e il becco rosso come il tramonto, ed era lì, retta sulle sue zampe sinuose, ad ascoltarlo. Il piccolo corvo se ne innamorò subito. Lo colpì soprattutto l'espressione malinconica negli occhi della cicogna, che gli ricordava tanto la sua, ma fu presto preso anche da grande timore. Che impressione ne avrebbe mai potuto avere un uccello così bello ad ascoltare un canto così brutto? Eppure la cicogna non sembrava disturbata dal suo gracchiare, anzi, pareva piacergli. Ma non appena si accorse di essere stata vista, si spaventò e scappò via. «C'è quindi qualcuno che ama il mio canto», pensò il piccolo corvo tra sé, e quel pensiero sciolse la brina dalle sue ali e gli diede lo slancio per riprendere il volo. Ma in cuor suo non sapeva se sperasse maggiormente di trovare il fornaio o ritrovare quella cicogna dalle piume rosa come l'alba e il becco rosso come il tramonto. Dopo aver girovagato a lungo, il piccolo corvo vide un grosso nido sulla cima di un alto comignolo e pensò che doveva proprio essere quella la dimora della regina delle cicogne. Si avvicinò e chiese alla sua inquilina: «Siete voi la regina delle cicogne?»
Sono io, rispose lei. Cosa sei venuto a fare al mio nido? Vengo a cercare uno dei biscotti che il forno che scalda il vostro nido sforna. Sei un uccello coraggioso per essere un corvo, disse la regina con sussiego. Lo sai che molti degli uccelli più veloci del cielo, dai fulmini ai falchi alle agili rondini, hanno tentato questa impresa e hanno fallito? I loro corpi imbalsamati fanno da suppellettile nella casa del fornaio. Non temo pericoli, rispose sicuro il piccolo corvo. Allora possano i venti soffiarti a favore, disse la regina. Poi aggiunse: ti chiedo però un favore, di ripassare al mio nido se avrai successo, così che io possa sapere se qualcuno riuscì, laddove molti perirono, ricompensarti debitamente. Il piccolo corvo promise che in caso di successo sarebbe tornato a farle visita. Poi si congedò. Perlustrando l'esterno del forno, il piccolo corvo trovò una finestra socchiusa e attraverso di essa entrò nel negozio. Non vi era traccia né del fornaio né dei biscotti di pan di zenzero. Vide però che le pareti erano piene di uccelli imbalsamati che parevano vivi. Così, quando una campanella appesa alla porta d'ingresso squillò, egli si nascose tra quelle carcasse. Entrò un cliente e dal retro della bottega spuntò al fornaio per servirlo e per consegnargli un cartoccio di biscotti. Il cliente se ne uscì con i biscotti e il fornaio tornò sul retro. Allora il piccolo corvo cantò e il suo acuto gracchiare pareva proprio la campanella della porta d'ingresso. Così il fornaio uscì con un altro cartoccio di biscotti, ma non vedendo nessuno lasciò i biscotti sul bancone e andò a controllare se vi fosse qualcuno fuori. Il piccolo corvo allora spiccò al volo, raggiunse i biscotti e ne afferrò uno che aveva la forma di un omino. Proprio in quel momento rientrava il fornaio che, visto il ladro, si precipitò su di lui con la pala sollevata sulla testa. Ma il piccolo corvo evitò la sua carica e uscì dalla finestra da cui era entrato. Come da promessa, il piccolo corvo tornò dalla regina delle cicogne. Quella si meravigliò tanto del suo successo e non la finiva di complimentarsi con lui. Gli disse infine: piccolo corvo, vi offro il mio intero regno e ogni mia ricchezza in cambio di quel biscotto. Il piccolo corvo esitò, non si aspettava un'offerta così generosa, e mentre rifletteva tra sé, giunse al nido della regina la cicogna, dalle piume rosa come l'alba e il becco rosso come il tramonto. Questa è mia figlia, disse la regina presentandogli la nuova arrivata. Un piacere incontrarvi, principessa, disse il piccolo corvo con un inchino. Non datevi pena di parlarle, disse con disprezzo la madre. Ella è sorda dalla nascita, non può sentire quello che dite. Ella è un disonore per la mia famiglia. Nessuno vorrà mai prenderla in sposa e la mia stirpe finirà. Il piccolo corvo prima impallidì come un gabbiano e poi arrossì come un pettirosso. Come poteva essere stato così ingenuo da credere che a qualcuno piacesse il suo canto? Come poteva essere stato così stupido da credere di poter amare un uccello bello come lei, lui che era un piccolo corvo, nero come il carbone? Le sue penne tornarono a ricoprirsi di brina e il suo cuore raggelò come un lago d'inverno. Forse però, pensò tra sé il piccolo corvo, la sorte peggiore è toccata a questa principessa. Il piccolo corvo rifiutò l'offerta della regina e prima di riprendere la via di casa si avvicinò alla giovane cicogna e gli consegnò il biscotto di pan di zenzero. Lei, dopo averlo mangiato, disse al piccolo corvo: grazie per questo biscotto. Qual è il tuo nome? Il piccolo corvo si finse muto e volò via senza rispondere. Quella notte il piccolo corvo era di nuovo sul suo ramo, da solo. Venne a trovarlo il vecchio gufo che gli chiese come fosse andata al villaggio degli umani e lui gli raccontò tutto. Perché te ne sei andato così? Chiese il vecchio gufo. Potevi mangiare il biscotto e diventare l'uccello dal canto più armonioso che sia mai nato.
potevi consegnare il biscotto alla regina e diventare l'uccello più ricco del bosco. Anche dopo aver regalato il biscotto alla principessa, potevi restare a raccogliere i frutti della tua generosità e mietere l'amore dell'uccello più bello che abbia mai solcato i cieli. Eppure te ne sei andato. Il piccolo corvo non rispose e il vecchio gufo, prima di volare via nella notte, borbottò tra sé: il seme che non conosce il suo fiore rifiuta di germogliare. Quella notte il piccolo corvo cantò senza sosta fino alle prime luci dell'alba, e ancora oggi le stelle raccontano di non aver mai udito canto più bello.